Filippo Amore mio, quanto tempo t'ho aspettato O perché oggi non venivi più? Ho dovuto attendere che il mio marito uscisse E io intanto a bruciar di voglia Io non resisto più, Brunetta E io allora, Filippo, non so mica di ferro io Sì, per quello io sì, Brunetta, e che ferro Aspetta, mi è venuta un'idea Eccolo, via via via, vattene Moglie, che tu stai facendo? Lo vedete? Sto pregando La vedete? Sta pregando? Cretati tu E quale santo preghi? San... San Filippo Sì, ecco, San Filippo E a proposito di questo, signor mio Vi chiedo licenza di farmi andare alla chiesa dei frati a confessarmi Oh, che cacchio di che ti devi confessare? Dei miei peccati Dei suoi peccati, mestere Oh, che peccati tu puoi aver commesso Se io ti tengo sempre qui dentro chiusa a chiave da mani a sera Codeste le son cose che a me non conviene dire a voi Né a voi ascoltarle Oh, che forse siete un prete Oh, che siete un prete Se tu apri ancora bocca Te la chiudo con una scarpata In quanto a te Non voglio più sentir parlare Né di prefi, né di confessioni Intesi? Qui dentro tu devi rimanere È chiusa a chiave San Filippo, San Filippo mio Ma se quest'uomo malvagio mi fa confessare Noi due, come faremo? La confessione, mestere del Vario Le ho un diritto sacro È Ma se quest'uomo malvagio mi fa passare Non mo и cuore Sincerò Si Mi ha un' foreto